vino abierto. Se ve que es un peluzo usado. No tengo muy claro de si faltarán piezas. Esto es lo que ha llegado. No tengo muy claro de si faltarán tornillos o tuercas. El F vino vacío. En fin, cuando me ponga a montarlo espero no tener problemas. Pesante e robuste. Istruzioni, bulloneria ed elementi siglati per un facile montaggio. Per l'assemblaggio chiavi del 13, 14 e 10 più un giravite a croce. Fissaggio buono ma non eccezionale, avrei gradito delle rondelle. Qui il fissaggio lascia a desiderare, i due longheroni si sovrappongono. Questa è la legna tagliata, diciamo che i soldi spesi tutto sommato li vale. Modificherò sicuramente le asse traverse per renderlo più rigido. Avec plaisir. Thinking that life is passed them by.